Allora, intanto grazie di questo invito. Io partirei dal titolo che c'è scritto lì, cioè Un mare di Svizzera 4. Questo vuol dire che noi pensiamo che tra il Ticino, la Svizzera e il porto di Genova ci sia un interesse commerciale, relazionale, produttivo, e siamo la quarta volta che ne parliamo. Se è la quarta volta che ne parliamo è ipotizzabile che abbiamo qualcosa da dirci, perché se semplicemente facciamo un discorso accademico, forse la quarta volta avremmo smesso di farlo. L'obiettivo di questa relazione è spiegare cosa è successo in questi 4 anni. Intanto partirei da una velocissima flash su cosa è successo al traffico. Noi abbiamo passato una pandemia. La pandemia è uno dei tanti fattori che ha fatto capire quanto noi oramai siamo in un'economia completamente integrata, globalizzata. Questo serve anche per rispondere ad alcune osservazioni che abbiamo sentito stamattina, no? Cioè come mai è difficile fare gli investimenti a nord in Germania, come mai è difficile farli a sud in Svizzera. Io non mi stupirei di questo. Noi stiamo parlando di un corridoio Reno-Alpi che è la più potente area economica europea. Questo crea grandi interessi contrapposti, commerciali, produttivi. Il fatto che ci siano tensioni nel completamento del corridoio è assolutamente comprensibile, perché si spostano grandi interessi globali. Quello che è successo con la pandemia l'ha dimostrato. Ricordatevi che il primo cliente import del porto di Genova è la Cina, il primo cliente export sono gli Stati Uniti e viceversa con le seconde posizioni. Siamo completamente integrati, ma dal Covid abbiamo recuperato sostanzialmente 53 milioni, visto che prima è stato detto 69 milioni la capacità di trasporto del Gottardo, 53 milioni sono le tonnellate fatte però nel 2021 contro 57 nel 2019, fondamentalmente sono per minori volumi sulle rinfuse energetiche, ma sui container abbiamo recuperato. Scenari dell'economia globale. Noi stiamo andando meglio nel 2021, prevediamo di andare molto bene a livello mondiale, a livello UE, sia come crescita economica, sia come commercio marittimo. Questo è molto importante per capire cosa sta succedendo anche a voi svizzeri. Succede questo. Quella è un'immagine della California, Long Beach. In tutti i porti del mondo in questo momento ci sono un sacco di navi che stanno fuori, che aspettano. I tempi di lavorazione all'interno dei terminali è molto più lungo. Tutto è un effetto anche di quello che è successo con la pandemia. Qui vi ho elencato alcuni dei fattori che hanno interessato i nostri porti, con azioni e reazioni successe per effetto della pandemia. Questo è un altro sintomo che spiega che qualcosa che succede in un porto a 10.000 km da qua vi rimbalza anche a voi svizzeri come a noi genovesi, rimbalza sulla West Coast, rimbalza sulla East Coast, perché siamo fortemente integrati. Tutto questo richiama un'idea di congestione, di difficoltà. Molte volte non abbiamo il piano B, è crollato il Morandi e noi ci siamo trovati senza piani B per 2 mesi. Rastatt ha avuto un incidente alla ferrovia e l'Europa si è bloccata con la movimentazione merci su ferrovia per diversi mesi. Questo perché è importante l'incremento del traffico ferroviario. Parlare di treni in Svizzera, oltre al cioccolato, si capisce proprio che si va a parlare di un argomento molto sensibile, e questo è un primo dato che fa capire se noi dopo 4 anni abbiamo qualcosa da dirci oppure no. In questi 4 anni, lo vedete tra poco, sono successe tante cose. Fatto sta, gennaio-ottobre 2021 versus gennaio-ottobre 2019, il traffico ferroviario del porto di Genova è aumentato del 30%. Li vedete, più 1.800 treni, più 56 milioni, 721 kg. Perché è aumentato? Ovviamente il beneficio dell'avere più treni lo conoscete tutti, oltre ad essere un fatto di sostenibilità ambientale, è anche un fatto di assicurazione di una fluidità, di regolarità nei flussi in and out dal porto maggiore rispetto alla strada. Alcuni dei fattori che hanno
contribuito a questo incremento di traffico sono che sono state completate alcune opere ferroviarie, il secondo binario è uno dei principali terminal di Genova, vedete il rail ratio di alcuni terminal, 19% è la quota ferrovia nel caso di PSA, 26% della quota ferrovia nel caso del nuovo terminal di Vallo. Una postilla, so che a voi svizzeri piace parlare di treni, ma il rail ratio, cioè il modal shift di Anversa è 7%, di Rotterdam è 9%. C'è una strozzatura, una capacità, un limite di capacità fisico nel servire porti, gateway come il nostro, che lavorano milioni di TIU, perché le tracce ferroviarie, è stato detto benissimo chi mi ha preceduto, a un certo punto introducono un vincolo, quindi il treno si può spingere, ma si può spingere fino a un certo punto, poi avremo comunque centinaia di migliaia di camion per le strade. Ogni giorno arrivano nel porto di Genova 5.500 mezzi pesanti e non potranno sparire. Altri fattori sono una maggiore penetrazione dell'offerta anche oltre Alpe, poi parlerà Danese dopo di me, quindi non mi dilungo, ma vedete qua alcuni esempi di cooperazione con la Confederazione Elvetica che stanno avvenendo e che non erano in campo qualche anno fa. Abbiamo in prospettiva, e questo è un altro elemento fondamentale, il primo che hai completato alcune opere ferroviarie, quindi hai fatto vedere che alcune cose che hai detto che avresti fatto le hai fatte. Il secondo, stai dicendo quelle che stai facendo, e sono gli ultimi trattativi. Il termine intermodale portuale di Vado Ligure, parti ferroviari con lavori in corso negli scavi di Genova, collegamenti ferroviari di ultimo miglio. Io alla fine vi faccio vedere un video di 1 minuto in cui si vede concretamente cosa sta succedendo. Questo è il programma degli investimenti. Mi avvio velocemente alla conclusione perché non voglio rubare poi il traffico agli altri. A Genova sono 2 miliardi e 300 milioni, li facciamo insieme tra porto e comune, struttura commissariale. Quelli sono i settori di intervento: accessibilità marittima, spostiamo le dighe, ultimo miglio ferroviario stradale, intermodalità, l'aeroporto, integrazione del porto città, sicurezza ed espansione delle aree cantieristiche. Queste sono le aggiudicazioni. Nel 2019 156 milioni di euro, nel 2020 216 milioni di euro, nel 2021 1900 milioni di euro, che sono 1 miliardo e 300 milioni la nuova diga foranea, 450-500 milioni l'espansione dei cantieri navali a Sesto Ponente. Questi sono rendering di alcune opere. La diga, noi abbiamo avviato lunedì la procedura di aggiudicazione, nel 2022 chiudiamo la progettazione, abbiamo il cantiere, nel 2026 chiudiamo la prima fase dell'opera, quella che sblocca i principali vincoli di accessibilità. Questa è la nuova torre piloti, questa è l'accessibilità di ultimo miglio. Quelli che vedete lì sono Genova Aeroporto e Genova, sono i 2 caselli che portano ai 2 varchi di entrata nel porto di San Pier d'Arena. Tanto per intenderci, dove vedete la fine della freccia è dove è crollato il Ponte Morandi, della freccia blu in mezzo. Questi sono gli interventi di intermodalità ferroviaria che ho citato prima. Stiamo lavorando sulla digitalizzazione sia documentale, cioè la smaterializzazione, sia fisica. Noi abbiamo bisogno di aree buffer dove concentrare l'eccesso di congestionamento dei tir. Faccio un ultimo riferimento alla questione ambientale. Prima il sindaco l'ha posta come una condizione fondamentale di ecosostenibilità, però qui ci sono dei ragazzi e forse bisogna capire bene che è anche una condizione di competitività. Se un porto come il nostro non è in grado di rispettare alcuni standard ambientali,
tempo 10 anni, 15 anni, non sarà più scavato dai principali operatori del mondo. Questa è la sfida che noi abbiamo in questo momento. La COP26, che si è appena conclusa, ha fatto registrare un tema molto delicato ed è la sostanziale battaglia ai combustibili di origine fossile. Abbiamo avuto un'escalation da questo punto di vista. Noi siamo partiti con investimenti a Genova e in molti altri porti di elettrificazione delle banchine. Vuol dire che non hai le emissioni delle navi in porto, ma l'energia che utilizzi per far attaccare le navi in banchina magari arriva da una centrale a carbone. Poi abbiamo fatto i depositi GNL. Il GNL è un combustibile meno inquinante, ma di origine fossile. Oggi i principali operatori nel mondo dello shipping, possiamo citarne uno, Maersk, che era studi giornali, si sta orientando verso un sistema di alimentazione delle navi che non abbia alcuna origine fossile. Questo ha innescato una grande, non polemica, ma discussione che immagino sia anche in Svizzera e in tutto il mondo, sui tempi della transizione. Tempi troppo accelerati verso i combustibili e tutte le tecnologie non di origine fossile rischiano uno shock all'economia. È la posizione di alcuni grandi, l'aristocratico dell'Eni lo ha scritto sul Corriere della Sera 2 settimane fa. Un eccessivo ritardo non è più accettato nel passare al non fossile, non è più accettato da ragazzi come quelli che stanno laggiù. Quindi è un tema molto delicato. Chiuderei dopo questi render su integrazione porto città. Questo è l'area cantieristica Sesto Ponente. C'è un video che farei partire che fa vedere, diciamo, concretamente come molte di queste opere sono fondamentalmente cantierische. Grazie.